Si, buona giornata a tutti. Lelo yo nazali na parc Eur, parco centrale passeggiata del Giappone. Ezali na Eur, pale sport. Lelo tokolobela na oyo ezali utilité ya parc na ville. Utilité ya parc ezali nini na kati ya ville. Qual è l'utilità du parco a una città? Oggi dobbiamo parlare dell'utilità di parco a una città. Bandeko tomoni tala ndenge basali kitoko. Tala espace kitoko. Tala ndenge babongisi. Vraiment ba capacité ya moto akoki kosala. Bobele soka azali na volonté. Esengela biso oyo ezali na éducation pe na santé, ezali ko contribuer na éducation na santé lolenge na lobaki tokolobela bobele biloko mibale. Omoni ndenge mondele ya rezonaka. Omoni ndenge paka mondele ya rezonaka. Omoni ndenge ba jeune ya mondele ya rezonaka. Na tiaki point na lobaki ba jeune nyonso te ba rezonaka malamu. Mais oyo ezali la majorité ba jeune mingi ya mindele ba rezonaka malamu. Alobi pete ba jeune nyonso ya Afrika ba rezonaka mabe te. Misusu pe ba rezonaka malamu ezali. Yango pona kolakisa oyo tosengeli kosala po ete toyeba kotonga oyo ezali ekolo na biso. Vraiment na sepeli mingi. Tozali komona espace ezali kitoko. Lolenge nini yo rezone malamu te. Na tango ozali komona biloko ya boye. Ekotinda il faut raisonner malamu po espace ezali ya malamu, environnement ezali malamu, ezali bien traité, nyonso tozali komona yango. Ezali miracle te. Ezali simple volonté, ezali magie te. Tia bwanya na yo na misala bimisa makanisi na yo ebota mbume monana. Bango ba bimisi makanisi na bango yango moni basali biloko oyo ezalaki na mutuna bango na makanisi na bango na mitema na bango babimisi yango ba raisonner. Il faut bazala na espace kitoko yango moni batie volonté. Tozali na yango mingi na Congo, tozali na yango mingi na Kinshasa, tokoki kosala ba espace aboy. Ezali ba espace moko tokoki ko exploiter yango comme ezali ba espace moko ya kopesa beauté ezali na ville. Ezali kopesa même beauté na ville, ezali kolakisa ezali espace vert, ezali kopesa pe sans inspiration malamu, kozaba inspiration malamu na tango ezali na environnement ya malamu. Tozali komona bisika tozali. Tala bisika tozali. Ezali malamu. Esengeli na biso totia volonté. Toyeba kosala na mokeyo tozali na yango tokoki kosala mingi. Totia volonté oyo etongaka. Totia volonté oyo etongaka. Volonté oyo esangisaka. Volonté oyo etindaka moto na épanouissement na développement. Yango etomoni tina ya environnement. Tomoni tina ya parc. Tina ya parc, espace vert. Tozali kokata banzete tsanga. Tozali kokata, tozali ko respecter oyo ezali espace vert te. Yango tozali komona ba maladie ebele etondi kati na biso. Mais soki toko respecter ezali environnement na biso et ko dégager biso pe ezali ba source d'inspiration ebele. Merci beaucoup pour la temps oyo nasili ko passer na bino. Vraiment na sepeli mingi Nzambe na lola azwa lokumu. Yo to bengaka poto lola te. Babendaki nde volonté ya malamu ya Nzambe likolo. Lokola babike volonté ya Nzambe tolobaka yango te. Ba Kristo balobi ndenge nini? Keta volonté sali malolenge sali makana likolo ekita na se. Soki totie volonté wana na se tokozwa résultat oyo. Tokozwa résultat oyo na nyonso tokosala. Tokokende toujours liboso. Merci beaucoup pour la temps oyo. Moto nyonso akolanda vidéo oyo ayeba ko partager yango tina ya environnement, tina ya ko protéger l'environnement ezali ko encadrer toujours l'éducation pe santé. Tokozala la santé malamu soki tozali éduquer, tokozala la santé malamu tokoyeba ko protéger oyo ezali environnement na biso, toyeba ko protéger nzete, tokoyeba tina ya nzete.
tokoyeba ntina oyo ezali ya zamba, ntina oyo ezali ya parke na kati ya ville na mboka. Epuis soki tokei mwa molai na baparke minene tozali na baparke virunga, baparke ebele. Voilà importance na yango oyo toyeba koprotege yango, ezala source ya revenu. Tokoki kocreye ezali basource ya revenu. Tomoni na parke awa bakreya basource ya revenu, bato bazali koagrimente, ezali bato bazali awa baye kobeta mizike, aza kobeta mizike, aza kolongola bastress, bamosusu baje ezali bazali kofuta mbongo, ezali kokotisa mpe bambongo, bato bazali kofuta bataxe na l'État, epuis l'État azali koprofite na nyonso wana. Vraiment ezali eloko ya malamu esengeli tosala po tokende liboso. Merci beaucoup. Scusa, io ho visto, io sono qua al parco, come si chiama questo parco, scusa? Questo è il parco del laghetto dell'Euro. Ah, io ti ho visto con la tua amico, come ti chiami? Gilberto. Gilberto. Ciao. Ok, e tu? Filippo. Filippo, ok. Filippo, una questione che voglio che tu mi rispondere, l'importanza del parco a una città. Che serve un parco a una città? Beh, mette anche un po' di buon umore, si possono fare sì. delle passeggiate in bicicletta, correre, può anche venire con le famiglie, con i figli, e prendere il sole, quindi si può godere un po' di più dello spazio aperto, della natura. E si può venire con gli amici, si possono fare quattro chiacchiere, le interviste. Ok, grazie. Che può dire per altri ragazzi che non c'è l'importanza, non conoscono l'importanza del parco o degli alberi? Che può dire per quei ragazzi del mondo, di tutto il mondo, Africa e altri paesi? Che può dire? Non lo so chi può. Ok. Beh, sicuramente l'importanza della natura, cercare di sicuramente sfruttare quello che la natura ci offre, di avere anche in questi tempi, avere uno spazio all'aria aperta dove si può andare, è una cosa molto, anche per lo spirito importante. Ok, grazie mille. Si può dire la capacità dell'uomo che può fare a suo spazio ma aggiungere per l'italiano che una persona può fare per far migliorare lo spazio che abita l'uomo. Perché io ho visto, si può dire di quello come esempio di Arabia Saudita, di paese desertica, ma tu vedi come l'intelligenza dell'uomo a far migliorare le condizioni di persone per noi, per il nostro mondo. Qual è l'utilità di albero, parco? Si può aggiungere la capacità dell'uomo per migliorare la sua spazio d'abitare. Qual è l'utilità? L'utilità di questo spazio, qual è la capacità? Che può dire per Una migliore convivenza di albero? Si può dire sì, l'albero, lo spazio verde? per migliorare il rapporto tra l'uomo e la natura, intanto. La natura, ok, l'uomo e la natura, sì. Ok, che può dire? Perché c'è uno scambio di sensazioni, diciamo, anche sia di aria pulita, di ossigeno, però di legame tra l'uomo e la terra, il pianeta che abita, c'è una maggiore Albero? sensibilità. Ok. Che serve un albero? E l'albero Con la salute? Per la vita e salute? certo. Con la salute. Che serve? Per c'è uno scambio di ossigeno, serve per l'evoluzione, se vogliamo, anche di una specie, per indica l'albero, indica la fertilità. Ok, grazie mille, si può passare. Sì. Non lo so, che può dire, che può aggiungere
la realtà, può dire la realtà del mondo, del nostro mondo, perché non abbiamo solo un mondo. Che può dire per proteggere il nostro mondo con lo spazio verde e il parco, tutto, che può dire l'importanza dell'arbore e dello spazio verde? Sì. Beh, anche all'interno appunto delle città è importante avere degli Sì, spazi perché? No, perché no? perché Sì. altrimenti avere anche innanzitutto per la salute, per Oh, gli la alberi salute, che ok. appunto purificano l'aria e poi Ok. anche per le persone avere degli spazi liberi e non avere soltanto palazzi ovunque è molto ok. importante. Poi gli alberi sono anche una protezione da appunto desertificazione, da problemi naturali, quindi è importante per Ok. tutti. Ok, grazie mille, grazie mille, grazie mille, ciao ciao. Sì, adesso noi siamo al parco. Il parco del laghetto dell'Eur. Io sono Mattias e ci tengo a, diciamo, trattare il tema del parco perché credo che il parco sia utile sicuramente a distogliere da quello che è a staccare un po' da quello che è la vita frenetica, dal lavoro, dagli studi o da quel che sia, e sia un modo per staccare un po'. Ok, grazie mille. Io sono anche ragazza, come ti chiama? Sofia, Sofia, da dove sei? di Roma. Di Roma, che impressione che tu hai, o che può mi dire l'importanza di parco a una città? Allora, secondo me un parco è molto importante perché comunque è un luogo di incontro, quindi dà l'occasione alle persone di potersi incontrare, fare nuove amicizie, comunque è importante. Ok, grazie mille. Che può dire di l'altra parte? Non lo so, che tagli gli alberi non ha, che può dire, la conoscenza di spazio verde, che può dire? Beh, sicuramente non è un'idea intelligente tagliare gli alberi, comunque porta un sacco di problemi, non solamente per appunto la mancanza poi di spazi verdi, anche per il clima, l'ambiente, non va bene. Ok, grazie. Per te che può essere un albero a una persona, a una città o dentro a un parco? Comunque sì, è importante, cioè fa la differenza avere o meno uno spazio verde dove poter andare o trascorrere il tempo, comunque bisogna averli degli spazi. Grazie mille. Scusa, che può dire di ragazzi di l'altra parte, anche di qua, l'importanza di parco e di alberi, spazio verde, la natura? Beh, penso che serva, come ho detto prima, a distogliere dalla realtà, è un luogo di incontro, è un luogo dove diciamo che il fatto che non possa esserci un parco penso che sia un grande problema e quindi credo che sia più che altro necessario anche. Grazie mille, grazie a te. A te. Ok, ciao, buona giornata. Scusa, come ti chiami? Federico, Da dove sei, Federico? sono di Roma. Voglio sapere qual è l'importanza per te, qual è l'importanza di parco o dell'albero, spazio verde a una città, una società. Che serve? Secondo me è molto importante, soprattutto magari possiamo immaginare in un periodo come adesso, anche per le persone più giovani, per i bambini, per avere un distacco da... Magari Roma non è la città più edificata del mondo con enormi palazzi, però comunque c'è una grande differenza tra poter stare qui ascoltando degli uccelli, non troppi animali, però comunque c'è questo distacco secondo me importante che si può notare anche all'interno di una città e questo è sempre una buona cosa. Ok, che può dire come da nostro paese, l'Africa, c'è tanti animali, tanti parchi, ma da noi non abbiamo la capacità
da fare come qua. L'intelligenza da fare meglio per proteggere il nostro mondo. Che può dire, come io vengo dal Congo, un secondo paese che ha la capacità di grandissimo delle foreste al mondo, dopo l'Amazzonia e la mia paese Congo. Che può dire? Che posso dire solamente che è un peccato che non ci possano essere le possibilità in uno spazio che probabilmente io non conosco, ma quanto dici tu, se è così ricco di foreste e di possibilità per poter creare qualcosa magari di simile, o comunque approfittare meglio uno spazio verde proprio di natura, non contaminato, diciamo, e bisognerebbe provare in ogni modo di sfruttarlo. Purtroppo non sono molto informato su quali sono le limitazioni, purtroppo. Qual è l'importanza del spazio verde, la città, la natura, e che per l'ecologia, tutte cose che informazione non dice a TV, sì, la protezione della natura, l'ecologia, che può dire? Che posso dire solamente che è qualcosa che purtroppo ci siamo dimenticati per tanti anni e che fortunatamente sta ritornando un pochino ultimamente, ma che dobbiamo sensibilizzarci sempre di più e ricordarci comunque da dove veniamo e quello che dobbiamo rispettare per continuare a stare qua su questo pianeta. Ok, grazie mille, perché io devo dire così, perché non abbiamo solo un mondo che dobbiamo tutto rispettare, gli alberi, spazio verde per proteggere il nostro mondo. Che dici? È che sono d'accordissimo, sono d'accordo con te. E bisogna iniziare dalle scuole, da piccoli, a insegnare, a capire e poi piano piano qualcosa cambierà. Ok, è una cosa di dedicazione che può dire, che può trasmettere al futuro. Quale educazione possiamo trasmettere al futuro per la natura e l'albero? Per te, che dici? Soltanto rispetto e basta. È la prima cosa, poi il resto viene. Ok. Vai, grazie. Grazie mille. Ciao. Lavoriamo nel nostro mondo, grazie mille. Ciao, grazie. Ok, io sono con signora, il signore può presentare? Nome? Come ti chiami? Lita? Vengo da Roma. Da Roma? Sì. Ah, ok. Io ti ho visto qua da parco. Come si chiama questo parco? È il laghetto dell'Eur. Laghetto dell'Eur. Qual è l'importanza di questo parco? Per te, qual è l'importanza di parco a una città? È molto importante perché serve per rilassarsi, per stare in compagnia, per uno svago da tutto lo stress della città, del lavoro, della vita quotidiana. E uno può venire a fare qualsiasi cosa, a portare il bambino ai giochi, a fare un picnic con gli amici, leggere un libro, quindi è molto vasto il motivo per cui è necessario, è fondamentale un'area verde. Ok, anche per l'ecologia, che può dire come da noi africani, io vengo dal Congo, non solo dal Congo ma di tutta Africa e altri continenti, gli alberi si tagliano, così non c'è la nozione di alberi, di spazio verde, di persone non rispettate. Che può dire? È importante perché comunque qui abbiamo anche la strada, quindi con tutto lo smog gli alberi sono necessari un po' anche per donare ossigeno a tutti. Grazie mille signora, buongiorno. Grazie. Buongiorno. Ok, come ti chiami fratello? Mi chiamo John Gospawa, vengo dalla Nigeria. Da Nigeria, da quanto tempo già tu sei qua in Italia? Sono qui in Italia da 4 anni. 4 anni? Sì. Ah, boh, che fai? Però adesso sto studiando, oppure sto imparando
italiano, però comunque non è una cosa che è facile. Sì, te l'ho visto qua al parco. Che fai qua al parco? Sono venuto qui per un po' giro, perché ok. non posso stare a casa senza fare niente. Per questo sono venuto qui a girare questo parco. Poi fra un po' vado a scuola pure. Ok, per te qual è l'importanza di parco a una città? Qual è l'importanza di parco? È una cosa che è importante questo parco, però non so cosa devi dire comunque, però No, per te che ti dice una parco? Qual è l'importanza di parco da una città? quello che è importante è un parco delle città. Per me, Serve a che cosa un parco? Come questo? per me però non lo so altri gente, però per me sono venuto qui a incontro una persona, a conoscere le gente, per questo sono venuto a parco. Amici? Amici per amici, ecco, hai visto? Ok, grazie mille, Grazie a te. grazie mille. Comunque vado a scuola. Ok, Ciao, ciao, arrivederci. grazie, arrivederci amici. Ok, adesso io sono al parco con il mio fratello. Come si chiama mio fratello? Max. Il mio nome è Max. Max. Buongiorno. Buongiorno. Scusa, io ti vedo qua, che fai qua al parco? Lavori al parco o non lo so, che può dire? No, allora io sono venuto qua per riposare un po', perché sono qua per mangiare un po' e poi dopo vado a lavorare. Di solito vengo qua per riposare un po', perché questo parco è importante, diciamo. I romani l'hanno fatto da tanto tempo. La prima volta che sono un anziano qua, ma cosa parco che l'ha fatto? Mi ha detto lì, comune di Roma l'hanno fatto, nessuno non li deve vendere, nessuno non li deve toccare. Io ho detto lui, invece da noi, nel nostro paese, in Senegal, i parchi come questo non ci sono, perché il comune ha già venduto tutto. Sì, che può dire dall'altra parte Africa, anche al Senegale, con al nostro dirigente, che può dire il messaggio anche per giovani d'Africa, l'utilità del parco a una città? Ok, parlo un po' Wolof così almeno. Ok, va bene, ok. Sénégal man bi ma nekkee xale bi naan dem si parc bi di fo mais bi ma demee vacances dama fekk parc bi ñu war koy jaay parce que espace amatu ko, parce que commune bi surtout gouvernement lépp lu ñu am moom dañ koy jaay bu teg fii moom ñëpp di respecté parc bi mu ngi nii yaatu man su ma ñëwee fii laay ñëw añ soo ko demaat ba liggéey lii daal bu ñu ko mënoon am comme Sénégal moom léppay baax quoi. Ok, grazie. Qual è l'importanza del spazio verde e l'importanza dell'arbore? Che può dire? Allora, la cosa più importante qua si respira bene, e poi ci sono pure gli animali che vengono qua. Invece quando un paese non c'è la parco fa sempre caldo, capito? Diciamo, nei paesi che non ci sono tanti alberi, ma anche la pioggia non vengono lì perché è troppo caldo. Invece quando c'è alberi, la pioggia c'è, la natura vive, diciamo. Quindi è importante, la cosa più importante è avere un parco così, vedi? Qua tutto pulito, a me per questo vengo qua sempre a riposare. Grazie. Ok. Che può dire a Bambara? Che può dire a Bambara a tutti i ragazzi da Bambara? Che può dire? No, Bambara non parlo. Io parlo Wolof, ok, Wolof. Perché sono del Senegal. Ok. Vabbè, no, li ma leen di wax daal mooy nañu respectare nature bi quoi, ba bañ kaa xam nga bañ ko yàq quoi, parce que ñun lii dafa am sens quoi, dafa am sens ñu bàyyi espace bi libre, ñu bañ ko yàq, bañ a topp suñu gouvernement yi nga xam ne lépp lu ñu am jaay ko, loolu moo tax kon boog message bi maa leen koy mandare ñun peuple africain yi ñu ñëpp dañoo war a respecter nature bi comme ni ko yàlla defee, incha allah rabbi. Merci beaucoup, grazie mille.
Merci beaucoup mon frère. Ok. Ok. Maintenant, tu me... Ah, vous voyez pas. Tu peux me poser quelques questions, je ne sais pas que dire. Pour moi, tu Ok. me prends, ça Ok. Ok. C'est déjà mars. Ok. Allora, no, volevo sapere, ma perché stai facendo queste video? Questo video è per fare la sensibilizzazione per le persone giovani di tutto il mondo, come possiamo proteggere il nostro mondo, perché noi abbiamo tante cose da fare, problema di climatico, problema di tante cose. Dobbiamo proteggere il nostro mondo perché lo abbiamo solo un mondo per tutti, per noi tutti. Dobbiamo proteggere come lo dobbiamo fare il trattamento del nostro mondo environmentali, come possiamo fare? Cosa che io sono qua per vedere a tutto il mondo, d'Africa, di altri paesi, anche di qua all'Italia, perché altre città non c'è parco come qua, l'importanza d'albero. Qual è l'importanza d'albero? Io penso che per vedere tante intervenzioni di tante persone, italiani, giovani italiani, hanno detto già l'importanza di albero. Serve che cosa albero, lo spazio verde per fare una buona, ragionare? Ragionare, è così? Sì, l'ispirazione, per vedere una buona ispirazione. Che il parco, un buon environnement nous donne une bonne inspiration. À France, pourquoi vous voulez faire pourquoi vous voulez faire cette vidéo-là? Merci beaucoup. Je fais la vidéo pour montrer au monde l'importance de la nature, l'importance de l'arbre. Que sert l'arbre dans la santé de l'homme? Que sert l'arbre, l'environnement sur la santé de l'homme? Que sert le traitement de l'environnement? C'est quoi à l'homme? C'est ça pour dire de notre côté partout l'importance de l'environnement, l'importance du parc, l'importance de l'espace vert. C'est ça que je voulais transmettre aux jeunes et à toute génération. L'éducation de la santé. La santé, ça vient, la bonne santé, ça vient de notre environnement. Si nous habitons dans un bon environnement, ça va nous dégager aussi de bonnes inspirations, de bonnes santé, tout, santé physique, morale et psychique. Merci beaucoup. Ok, bel messaggio. Merci beaucoup. Ok, perché noi abbiamo tante cose nel nostro mondo, il problema climatico, il problema della natura, tante cose. Che può dire per quella cosa? Serve ossigeno, servono alberi e noi siamo fortunati che ce l'abbiamo, continuiamo a piantare alberi. E per Africa, che può dire Africa? Perché di là c'è tanti alberi, tanti spazi verdi per proteggere il nostro mondo, perché come la mia paese è la seconda paese del mondo, ha tante capacità di foresta dopo l'Amazzonia e la mia paese, la foresta equatoriale. Che può dire dall'altra parte? Cercate di mantenerla pura così com'è. Sfruttateli, tenetevi gli alberi perché fanno bene al mondo. Ok, come possiamo rispettare lo spazio verde e alberi? Insegnando a tutti a rispettare la natura. Ok, l'educazione, dobbiamo fare un'educazione per la natura. Civica. Ok. L'educazione civica, nelle scuole la insegnano ed è bene che venga insegnata. Ok, e per la salute, che serve un albero spazio verde per la salute? Ossigeno, è tutto ossigeno, l'albero ci procura ossigeno, ci pulisce l'aria e quindi respiriamo aria pulita, va salvaguardato. Grazie mille, che dici per te? Stesse cose che ha detto lei, nel senso che comunque gli alberi vanno conservati in salute per consentire alle persone di avere più salute. Grazie mille. Ciao. Scusa, buongiorno. Buongiorno. Come ti chiami? Damiano.
Damiano. Scusa amico, come ti chiami? Giovanni. Giovanni. Ok, tutti siete italiani? Italiani, sì. Ok, grazie mille. Io voglio sapere qual è l'importanza di parco Il parco a una città. Sì, no, è fondamentale, un parco, soprattutto questo come Piazza Vittorio, può essere simile a un parco anche europeo come ci sono in altre città, a Barcellona, a Parigi, quindi il fatto di avere un parco così è fondamentale. Noi nel nostro caso siamo in pausa pranzo e siamo venuti qua a mangiare per poi tornare in ufficio, quindi un po' di verde ci fa bene. Grazie mille. Qual è l'importanza di parco per te? Il parco è importante perché è un luogo dove si incontrano persone, si può staccare la spina da un momento lavorativo e si sta cordialmente insieme ad altre persone. Sì. Quindi è un momento di aggregazione importante per tutte le città. Che può dire dell'altra parte che altri si tagliano? L'importanza di parco non c'è dall'altra parte, come posso dire, Africa e dall'altra parte di cosa che voglio parteggiare, vogliamo parteggiare dall'altra parte l'importanza di alberi, l'importanza di parco, che serve a una città. Serve per stare insieme alle altre persone, serve perché almeno c'è un punto nella città in cui uno si può incontrare, correre, camminare e stare bene anche in salute con se stesso e gli altri. Ok, grazie mille. A te che puoi dire per altri paesi, altre città che si tagliano? Non capisci bene l'importanza di parco, l'importanza di albero, e che può dire? Un luogo di aggregazione, comunque sia avere del verde in una città è molto importante, e anche aiuta a incontrare altre persone, a stare insieme, a rilassarsi. Ci sono anche campi da ping pong, giocare anche per i bambini, quindi è un luogo che accomuna tutte le fasce d'età. Quindi consigliato a tutte le città di fare un parco ad alto livello. Ok, grazie mille, buona giornata. Bonne journée à vous. Tu parles aussi français? On peut développer aussi en français? Oui, mais je sais pas Non, seulement un petit peu de mots. Pour que peut dire, parce que moi je viens du Congo, Kinshasa, que peut dire comme à mon pays l'importance des arbres, l'importance des espaces verts, l'importance du parc dans une ville. Quelle est l'importance du parc, d'une parc? Donc d'avoir un parc dans le centre-ville surtout, c'est très important au niveau de connecter, déconnecter durant la journée, d'être avec les autres, d'avoir un peu de relax, de relaxer un peu, d'être connecté aussi avec les arbres. Et donc c'est un peu un espace qui permet d'avoir un sentiment important dans la ville. Et c'est très important pour un développement de la ville. Donc c'est conseillé à tous. Merci beaucoup mon frère. Que peux-tu dire un mot pour le dirigeant de l'autre côté, hein, qui n'ont pas le respect des arbres, parce que ces choses, il faut le respecter, comme il y a des choses à faire pour maintenir un arbre comme ça et pousser, et l'espace vert, qui ne respecte même pas l'espace vert, qui fait des choses comme... Bon, que peut dire Non, c'est très important d'avoir un parc, mais d'autre côté, c'est très important de respecter les jardins en général, les gens qui travaillent dans les jardins, donc dans une situation au niveau civique, c'est très important de respecter les jardins, les fleurs, les arbres. Je conseille à tout le monde de profiter bien de les parcs, mais de l'autre côté aussi de respecter. Merci beaucoup mes frères. Vraiment, je suis très ravi de vos réponses.
Merci beaucoup. Merci à vous. Merci. Ok. Buonasera, mia fratelli. On va parler ça en français parce que vous parlez aussi le français. Vous abaissez un peu le masque pour le masque, Ok, merci beaucoup. Ok. Ok. Vous vous présentez. Le nom c'est. Bon. Non, laissez c'est bon comme ça. Ah, c'est bon comme ça. Vraiment, je m'appelle Abdul Aziz. Oui, je viens du Niger. Je suis en Italie depuis 2016 comme ça. Ah, ok. Donc, tu as fait déjà combien de temps ici en Italie? Bon, Italie maintenant, ça fait... Je vais dire que j'ai fait 5 ans en Italie, oui. 5 ans, ok. Ok. Et toi, mon frère, comment tu t'appelles? Je m'appelle Salim. Salut? Salim? Si. Ok. Tu as fait combien de temps ici en Italie? Actuellement, maintenant, j'ai fait 5 ans. 5 ans. Maintenant, je vous vois assis ici au parc de Victor Emmanuel. Vous faites quoi ici? Ou quelle est l'importance du parc? Bon, l'important du parc, c'est un coin que tu vas venir passer tes temps. Parce que actuellement, maintenant, on va dire qu'on est... Comment il s'appelle? Le temps de chaleur, ça va venir bientôt. C'est à cause de ça. En fait, c'est un coin que tu vas venir passer tes temps comme ça. Parce que maintenant, et puis on est en, comment il s'appelle là, les moments de virus là. Tu n'as rien à faire. Donc tu vas venir passer tes temps un peu, quoi. C'est mieux. Ok, merci beaucoup. Maintenant, qu'est-ce que tu peux dire dans nos pays comme Afrique, comme dans nos pays africains? Ce sont des choses qui nous attirent ici, que nous admirons beaucoup arriver pour venir voir ici en Europe, des immeubles, de tout ça. Comme des piccolo cose, comme de petites choses comme ça, de parc. Que tu peux dire pour dire à nos frères et amis, même à les gens qui sont de l'autre partie, de l'autre côté, qu'est-ce qu'ils peuvent faire pour arrêter un peu cette hémorragie? Oui, en Afrique, nous aussi, on peut faire ça. Parce qu'en Afrique, on a beaucoup de, comment il s'appelle, les places qui ont pu faire ça. C'est seulement les cœurs, quoi. S'il y a des cœurs, nous aussi, on peut faire ça. C'est rien. Ok. Oui. Ok, merci beaucoup. Salim, je ne sais pas ce que tu peux dire pour nos frères qui sont de l'autre côté, que tu peux dire l'importance du parc. Et je voudrais dire maintenant à tous les amis, toutes les personnes. Parle un peu fort. Et à café, notre solution, comme nous, réveiller, en calme tranquille, nous sommes maintenant africains, il y a guerre, il y a bonheur, il y a tout. Comme ça, c'est pas comme il y a politique là. C'est pas quelque chose qui est bonne solution pour personne ou pays. Maintenant, c'est toute politique qui gâte tout. Ok. Nous sommes actuellement Niger, nous sommes des Nigériens, nous sommes des vétérans, nous sommes de tout. Même c'est nous qui est derrière. Il n'y a rien, il y a guerre, il y a tout. Ok, merci beaucoup mon frère. Je crois mes amis, ils vont parler de tout sur l'importance du parc. Merci beaucoup. Sì, buonasera. Buonasera, salve. Come ti chiami? Mi chiamo Valerio. Tu sei da Roma o? Sì, io sono di Roma. Io ti ho visto qua da parco, che fai qua? Io sono venuto qui al parco con mia sorella per giocare a ping pong. Ok, grazie. Non lo so, qual è l'importanza di parco qua? Da una città, l'importanza di parco a una città? Qui a Roma ci sono molti parchi. E i parchi secondo me sono un luogo molto importante perché è un posto in cui puoi distrarti dalla vita quotidiana, dalla casa e uscire a stare un po' all'aria aperta con gli amici per respirare un po', per stare in compagnia, ecco. Poi qui è sempre pieno di ragazzi, di persone, di bambini. È molto bello vedere persone con cui poter passare un po' di tempo per divertirti.
Ok, grazie. Che può dire dall'altra parte, come io vengo d'Africa, dal Congo Democratica, mi chiamo Miguel, Chiacco Miguel, vengo dal Congo. Che può dire di ragazzi o di persone dall'altra parte l'importanza di parco a una città? L'importanza del parco per chi non ce l'ha è il fatto che si perde molti momenti secondo me importanti per la crescita di una persona, perché qui si possono fare tante amicizie, si può passare il tempo in compagnia ed è bello stare all'aria aperta in questo modo, con tutto questo verde. Ok, grazie mille, grazie mille. E tu come ti chiami? Io mi chiamo Veronica, Da dove sei? di Roma. Di Roma. Che fai qua? Perché io ho visto qua il parco. Che fai? Siamo andati al parco per passare un po' di tempo all'aria aperta e divertirci e distrarci un po' dalla solita casa dove siamo sempre. Quale, come dire, sentimento? Che senti? Quale sentimento che tu senti ad essere qua al parco qua, amici? Beh, mi sento felicità perché posso passare del tempo all'aria aperta in questo periodo che non si può stare al chiuso con gli amici e le persone a cui voglio bene. Ok, grazie mille. Io può parlare ai francese. Tu parles français? Non. Merci beaucoup parce que vous voyez comment le jeune italien raisonne. Ils ont vraiment la mentalité de protéger la nature. Donc c'est ça vraiment. Ils savent l'importance de la nature. Merci beaucoup. Grazie mille. Grazie. Ok. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Vous pouvez vous présenter? Oui, je m'appelle Miguel Kiakou, je viens du Congo Kinshasa, RDC. D'accord. Et vous pouvez nous situer? Où vous trouvez-vous précisément? Oui, nous sommes ici dans un parc Victor Emmanuel. Ok, à Rome, Victor Emmanuel. D'accord. Et aujourd'hui, nous parlons de l'importance des parcs dans la vie des êtres humains d'une cité. Vous, qu'est-ce que vous pensez des parcs dans la vie, dans une société? Vous venez de l'Afrique. Quel est l'impact d'un parc dans la vie des Africains, par exemple? Vraiment, c'est ça. En venant ici, j'ai vu vraiment l'importance des parcs du parc dans une ville ou dans une ville. Donc, comme ici, nous sommes dans un parc, on voit des enfants jouer. Donc, c'est un lieu de rencontre, un lieu on fait des amitiés, un lieu de repos. Tout est bien traité ici, on respecte les arbres, il y a l'espace vert, donc c'est un lieu de repos pour se reposer. Et que pensez-vous de l'impact, de l'apport du parc sur la santé des individus? Ok. Vraiment, on voit là où il y a l'espace vert, ça dit déjà, ça montre déjà la bonne santé. Donc on respire de l'air frais et puis ça fait du bien et surtout comme nous, on travaille, quand tu passes ici, 30 minutes, 15 minutes, ça fait partir le stress du travail et puis pour se détendre, ça fait du bien sur le plan physique et moral. Et puis un endroit de rencontre avec des amis, ça fait vraiment du bien. Ça fait du bien sur la santé physique, morale et psychique. Vraiment, ça fait du bien. Et est-ce que vous pensez que le parc peut avoir un impact sur la formation, l'éducation des enfants, par exemple, et particulièrement en Afrique? Ok. Ça se voit déjà parce que nous sommes dans un parc ici à Rome, dans le Victor Emmanuel. Tu vois, de l'autre côté, il y a des enfants. Tu prends un peu des enfants là-bas, les enfants jouent. Tu vois ce que ça fait du bien. Et surtout, dans le moment où nous sommes, ce moment de coronavirus, les enfants ils étaient bloqués dans la maison. Bon, c'est vraiment un moment
de jouer, de partager avec les amis. Ça fait du bien dans les psychologie, morale, ça fait du bien. De la santé, c'est ça la santé. Donc ça fait du bien. Et donc, est-ce que vous avez un message à l'endroit des dirigeants africains, de ceux qui peuvent changer la qualité de vie, le cadre de vie par rapport au parc? Qu'est-ce que vous leur direz, par exemple, sur la construction des parcs, par exemple, en Afrique, pour conclure? Non, avant de faire le parc, il faut raisonner d'abord, il faut avoir la notion de la nature. Si tu as la notion de la nature, et puis c'est par là que tu vas avoir l'utilité d'un parc. Parce que donc, quand vous respectez la nature, tu vois là-bas, il y a des arbres, des espaces verts bien entretenus. Donc ça fait du bien pour la santé physique et morale, et puis ça dégage un peu le stress. Parce que tu es venu en retard, il y avait des gens qui faisaient je ne sais pas, des exercices physiques ici. Le matin, c'est fort ici. Parce qu'il y a l'espace vert, c'est un endroit de rencontre, un endroit de faire des amitiés avec les amis, un endroit de repos. C'est question d'éduquer de l'autre côté. C'est ça, c'est une éducation. C'est toute une éducation qu'on fait ici. C'est toute une éducation vraiment. Si je peux dire de l'autre côté, là où nous venons, d'Afrique, comme moi je viens du Congo, Kinshasa, ce sont des exemples à exploiter de l'autre côté. D'accord, monsieur. En tout cas, merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Sì, io sono al parco, scusa il nome del parco? Il parco è il lago dell'Eur. Scusa signore, come ti chiami? Il mio nome è Alex. Da dove sei? Sono qui di Roma. Io voglio sapere l'importanza del parco a una città. Che serve un parco a una città? Il parco serve tantissimo perché avere uno spazio verde all'interno del cemento crea uno spazio urbano più bello, più rilassante, un punto di ritrovo soprattutto per le famiglie, come vedi qui pieno di famiglie. Si possono fare attività sportive, si può andare in bicicletta, si può fare il picnic, si possono ascoltare i concerti dal vivo. È un punto, come ho detto io, di ritrovo ed è anche dal punto di vista estetico, è qualcosa che è un elemento che aggiunge moltissimo all'urbanistica di qualsiasi quartiere. Noi siamo molto fortunati di avere questo parco qui, però l'importante poi è mantenerlo bene. Grazie mille, grazie mille. Prego. Io voglio sapere ancora, ascoltare l'impressione della signora mamma. Scusa, 2 minuti, solo 2 minuti. È timida. Ok, grazie mille. Che può dire come, che dico, conseil, che può dire dall'altra parte che di là non c'è l'importanza del parco, alberi si tagli, non c'è la nozione di spazio verde, che può dire? Ma che è qualcosa in cui bisognerebbe sicuramente investire, è qualcosa in cui mettere energie per sviluppare, perché fa veramente tanta differenza e con un piccolo impegno si può fare tanto, si può fare grande differenza. Grazie mille. Prego. E adesso non sapevo come si dice, l'ecologia. Che può dire per l'ecologia? Ma che sicuramente avere un parco aiuta molto l'ecologia, perché aiuta anche, qui ci sono molti animali, ci sono papere, anatre, pesci, molte specie di uccelli, per cui all'interno di un ambiente urbano cittadino avere comunque uno spazio di ritrovo anche per gli animali aiuta molto l'ecologia. E poi abbiamo anche molte diverse specie di piante, di alberi, qui c'è flora e fauna, insomma, una bella cosa. Grazie mille. Sì, io sono a un parco, non lo so come si chiama questo parco, signore? Questo si chiama il laghetto dell'Eur. Ok. Laghetto dell'Eur. Ok, io ti ho visto con la tua moglie, mamma, come ti chiami? Simonetta. Simonetta. Ah, ok. Non lo so come posso dire l'importanza del parco a una città. Che serve un parco? Il parco è importante perché si respira, perché si vedono
altre persone tranquille, perché c'è luce, perché c'è verde, ci sono fiori, ci sono i bambini, è un'anima diversa da quella della città, è un'anima più umana. Ok. Questo è il parco per me. Ok, grazie mille. Prego. Io voglio sapere anche l'impressione della signora. Che serve un parco a una città? Che può... Sì, che serve un parco a una città? Beh, è un contatto con la natura che nella città spesso non c'è perché è fatta di molti palazzi e nel parco invece si ha un contatto con la natura e si ha un contatto sia con il verde, con gli alberi e con gli uccelli, con gli animali. Nella città questo spesso manca. Grazie mille. Prego. Che può dire per noi, perché noi abbiamo tante foreste, tanti animali, ma non conosco l'importanza di animali, l'importanza di foreste, di alberi tali, così non c'è nozione di spazio verde. Che può dire per ecologia? Posso dire che è importante che voi salvaguardate le foreste, che salvaguardate il verde e che le vostre città devono essere a misura d'uomo e non crescere soltanto come industrie. Bisogna stare molto attenti e quindi voi ce l'avete già il verde e cercate di salvaguardarlo, di tenerlo. Grazie mille signora, grazie mille. Arrivederci. toza komona awa mai ndenge ezali kokende voilà omoni ndenge pakamondela resonaka likambo nalobaki na bavideo mosusu lolenge nini bagene oyo bapays développé bazali koresone lolenge nini bampaka baresonaka yango esengeli tozwa mayele toyeba lolenge nini tokoki koresone mpona biso mpona koedike oyo ezali génération na biso mpona lobi tozala malamu oyo ezali sens ya éducation sens mpona éducation mpe santé na biso ezali kodépendre na environnement oyo tofandi soki environnement ezali mabe soki ezali entreteni te tokozwa résultat mabe tokozala basanté ya malamu te tokozala bato tozala na notion ya koyeba koprotege nature te vala baconséquence ebele koyela biso bamaladi makambo ebele merci beaucoup.